Salve, buongiorno, benvenuti dal vostro professor Toso. Una mia prima di lasciarvi al parlo, scritta poco fa. Titolo in Africa. Ogni giorno in Africa un leone si sveglia e sa che dovrà correre più di una gazzella. Ogni giorno in Africa una gazzella si sveglia e sa che dovrà correre più di un leone. Se ho fame in Africa col fucile sparo la gazzella e se mi rompe le palle anche il leone. Morale della favola. Non importa che tu sia leone o gazzella. Comincia a correre e non rompami i marroni. Un saluto a tutti voi.